Eccoci in compagnia di Mister Vitter al termine della gara vinta dal Savoia contro il Pomigliano per 3-2. I bianchi prima in svantaggio, poi hanno recuperato subito e agguantato il pareggio, ma il Savoia si può dire che ha gestito sempre con padronanza la gara. Sì, mi sembra che la partita abbiamo cercato di farla sempre noi. Loro sono una buona squadra, con uomini esperti in difesa e abbiamo subito quel gol all'inizio, un'indecisione tra Scudieri e Vitiello, però abbiamo reagito alla grande e abbiamo pareggiato subito con una grande azione in Coronato Gilardi. Secondo tempo, perché sembrava che eravamo un pochino scollati, ho preferito togliere Rabbeni che è un po' più offensivo per inserire Savarese che ci fa più da collante tra attacco e difesa e penso che alla fine il cambio forse ha prodotto, diciamo, dei buoni risultati se valutiamo il gol di Savarese, fermo restando che Luciano ha fatto una grandissima partita anche lui. Da un punto di vista tattico e anche atletico, come ha visto i ragazzi, considerando anche il fatto che siamo a fine agosto? No, più che siamo a fine agosto devi considerare che abbiamo giocato su un campo dove la palla a volte non si vedeva, tanto che l'erba era alta, quindi uno sforzo sicuramente maggiore, questo chiaramente valeva sia per noi che per gli avversari, però le nostre azioni che sono basate sulla velocità venivano inevitabilmente rallentate. Quest'oggi per retta titolare poi è subentrato Manfredotti, un giudizio sulle gare di questi due under, entrambi classe 94, hanno giocato con determinazione e convinzione. Perretta è un pochino più ordinato rispetto a Manfredotti, ha avuto due clamorose occasioni per fare gol, purtroppo le ha mancate, però sono soddisfatto di come ha giocato. Manfredotti è entrato, ha fatto gol, ancora una volta due gol, due partite, due gol. È un ragazzo che vede la porta, però deve imparare ad essere un pochino più disciplinato. Ora in settimana si ritorna a lavorare pensando al campionato. È ovvio, da martedì si penserà al campionato. Andiamo a Ragusa dove purtroppo non avremo Giraldi, quindi dobbiamo inventarci qualcosina. Vedremo e cercheremo di portare un risultato positivo a casa, purtroppo senza tifosi perché già non potevano venire, poi quello che è successo, permettetemi di stare vicino al ragazzo che purtroppo ha subito questo incidente, sono cose che non dovrebbero accadere, un po' di sfortuna, un po' di mala sorte, un po' diciamo di comportamenti non proprio perfetti, diciamo che abbiamo rovinato la giornata di questo volontario che stava facendo il suo lavoro. Grazie mille mister. Prego.